tra pupi badati e tavole bandite nessuno ha mai visto le interne ferite a volte nessuno si chiede il perché ma a te non importa fa pane ninè i ruoli uccidono sciogliendo ogni sogno appannano impietoso l'apparire del giorno ma tu sei al di sopra di ogni sospetto sapresti parlare ma preferisci il rispetto accolta da piccola come una figlia ma spesso giustizia non sempre ci piglia tutti ti chiedono se è pronto il caffè ma tu non sentirli fa pane ninè se è stata per gli altri sia madre che sorella capendo sino in fondo che è la cosa più bella alla notte e ai tuoi sogni hai sussurrato quello che tanti hanno ignorato molti non sanno e mai sapranno il perché ma tu sei al di sopra fa pane ninè